Dovrebbero essere 30 i comuni siciliani interessati alle elezioni comunali 2016 che si terranno nella prossima primavera in data ancora da destinarsi. Di questi solo 13 i comuni con popolazione superiore alla soglia dei 10.000 abitanti e per i quali viene applicato il sistema elettorale maggioritario a doppio turno. Nessun capoluogo di provincia è interessato. 4 i comuni ricadenti nel territorio della provincia di Agrigento, Porto in Bedocle con 16.841 abitanti, Canicatì che conta 34.863 abitanti, sindaco uscente Vincenzo Corbo, Montevago 3.015 abitanti, sindaco uscente Calogelo Impastato, Favara 32.972 abitanti, sindaco uscente Rosario Manganella. In provincia di Caltanissetta si vota a Vallelunga Pratameno. Andranno a eleggere il successore del sindaco Giuseppe Montesano in 3.641. In provincia di Catania 38.123 elettori voteranno a Caltagirone, mentre a Ramacca 10.775 abitanti sceglieranno il successore di Francesco Zapalà. Ci spostiamo in provincia di Enna, dove si vota a Barra Franca 13.977 abitanti e a Calascibetta 4.628 elettori. In provincia di Messina 12 i comuni interessati al voto. Antillo, sindaco uscente Davide Peratore, Capodorlando, sindaco uscente Roberto Vincenzo Sintoni, Caronia, sindaco uscente Calogero Berinchelli, Falcone, sindaco uscente Santi Cirella, Ficarra, sindaco uscente Basilio Ridolfo, Furnali, sindaco uscente Mario Foti, Galati Mamertino, sindaco uscente Bruno Natale, Patti, sindaco uscente Giuseppe Mario Aquino, Rodi Milici, San Marco Dall'Unzio, sindaco uscente Amadeo Basilio Arcodia, Sant'Angelo di Brolo, sindaco uscente Basilio Caruso, Torregrotta, sindaco uscente Antonino Caselli. In provincia di Palermo andranno alle urne invece gli elettori dei comuni di Alta Villa Milicio, Giardinello e Terrasini. In provincia di Ragusa si vota a Vittoria con 61.006 abitanti per eleggere il sostituto del sindaco Giuseppe Nicosia. 4 i comuni interessati al voto in provincia di Siracusa, Ferla, 2.600 abitanti, sindaco uscente Michelangelo Gian Siracusa, Lentini, 24.484 abitanti, sindaco uscente Alfio Mangiameli, noto 23.704 abitanti, sindaco uscente Corrado Bonfanti e Sortino, sindaco uscente Vincenzo Bucchini. In provincia di Trapani si vota solo ad Alcamo che ha 45.314 abitanti.